Bonjour à tous e bienvenue. Aujourd'hui nous allons parler du futur dei verbi regolari, quindi parliamo del futuro dei verbi regolari del primo e secondo gruppo. Vi ricordo, i verbi del primo gruppo terminano in er all'infinito, i verbi del secondo gruppo all'infinito terminano in ir. Ok. Ok. Donc, pour construire les futurs des verbes en ER et en IR, il faut trois éléments. Trois éléments qui sont sujet, première chose nécessaire. Je, tu, il, Marie, ma tante, ma mère. Deuxième élément, l'infinitif du verbe. L'infinitif, c'est l'infinito. E donc, par exemple, parler, chanter, finire o choisir, a seconda del verbo che scegliete, ovviamente, se sia un verbo del primo o secondo gruppo. E infine l'elemento discriminante, colui che va a dirci se stiamo parlando di un vero e proprio futuro, sono le terminaisons du futur. Le terminaisons du futur sono le desinenze che cambiano di persona in persona. Allora, guardiamo nel dettaglio il verbo. Allora, il verbo coniugato al futuro ha due elementi fondamentali, oltre naturalmente al soggetto, e sono appunto l'infinitif, l'infinito, du verbe, che è la racine, cioè la radice del futuro, quella parte invariabile del verbo. La seconda cosa che è importante per la costruzione della coniugazione del futuro sono, come abbiamo già detto, le terminaisons, quindi le desinenze, qui change pour chaque personne, cambiano per ogni persona. E quindi per la prima persona je, la desinenza, la terminaison è e. Pour tu, la terminaison è a. Pour il et l'on, la terminaison è a. Pour nous, la terminaison est on. Pour vous, la terminaison est et. Pour il, elle, la terminaison est on. Ok? E donc, quindi mettendo insieme i tre elementi che abbiamo detto sopra, quindi sujet, infinitif, par exemple parler ou finire, et enfin les terminaisons che cambiano per le persone, per le varie persone, avremo il nostro verbo coniugato al futuro. Ad esempio il verbo parler che ho scelto io, je, quindi soggetto, parler, infinito, è desinenza della prima persona. Tu, soggetto, parler, infinito, a, soggetto della seconda persona. Il et l'on, soggetto, parler, infinito, a, soggetto di terza persona singolare. Nous, soggetto, parler, infinito, on, desinenza di prima persona plurale. Vous, soggetto, parler, infinito, e, desinenza di seconda persona plurale. Il è il soggetto, parler, infinito, on, desinenza di terza persona plurale. Quindi il nostro verbo coniugato diventerà je parlerai, tu parleras, il et l'on parlera, nous parlerons, vous parlerez, il, elle parleront. Ok? Maintenant, c'est à vous. Quindi tocca a voi ora. Essayez de conjuguer les verbes chanter, quindi verbo regolare in R. Qui avete le persone, lo potete coniugare. Ensuite, le verbe danser. Ok? Naturalmente, la même chose se passe pour le verbe en ir du deuxième groupe, comme par exemple finir ou choisir. Cioè la stessa cosa, lo stesso ragionamento si applica ai verbi del secondo gruppo in ir. Quindi sujet, poi l'infinitif, in questo caso ad esempio finire, e le terminaisons du futur, che abbiamo già visto. Quindi il mio verbo finire, je finirai, tu finiras, il finira, nous finirons, vous finirez, il et elle finiront. Ok? E qui avete altri verbi da coniugare, sempre verbi del secondo gruppo, choisir, grandir e maigrir. Bon travail!